La comunicazione, un esempio che faccio spesso agli studenti, è paragonabile a un coltello da macellaio, no? Questi coltellacci lunghi, affilati, appuntiti. Lei può usarlo per tagliare a fettine la carne e preparare degli ottimi filetti, oppure può usarlo per infilzarlo nella pancia di qualcuno e ucciderlo. Allora, la comunicazione a questi livelli equivale al coltellaccio. Il comunicatore corretto lo usa per la sua funzione naturale e quello scorretto ne abusa. Il problema è che oggi sempre più, questo è un discorso ampio, purtroppo nelle istituzioni si tende ad abusare della comunicazione e dunque a farla sfociare nella manipolazione. Comunicazione della Chiesa in occasione della giornata delle comunicazioni sociali, che quest'anno 2012 ha come tema il rapporto fra silenzio e parola. Lo spunto, un convegno all'Università di Lugano sulla comunicazione vaticana, e proprio ai 3 partecipanti, Marcello Foa, Andrea Tornielli, Lorenzo Cantoni, e al direttore del giornale Popolo, Claudio Mesognà, abbiamo chiesto di farci capire che cosa sia successo nella comunicazione vaticana nel passaggio fra Papa Giovanni Paolo II e Benedetto XVI. Con Giovanni Paolo II, infatti, e il suo capo della sala stampa Joachim Navarro Valls, la comunicazione della Chiesa aveva fatto un salto veramente incredibile. Io ricordo 20 anni fa a Lugano, Navarro Valls ai giornalisti cattolici aveva detto una cosa di questo genere: ai media bisogna dare più di quanto abbiano bisogno, così utilizzeranno effettivamente quello che gli si fornisce, e lui lo faceva davvero. Poi con Benedetto XVI tutto sembra tornato come prima e le gaffe della comunicazione vaticana si sono moltiplicate, dal copia e incolla delle biografie dei cardinali copiate da Wikipedia e pubblicate senza che nessuno le riguardasse, ed è ancora peggio, il ritardo della traduzione in arabo di un discorso importantissimo e delicatissimo per i rapporti col mondo arabo, del famoso discorso di Ratisbona. Ma cosa è successo con la comunicazione vaticana con Benedetto XVI e soprattutto cosa continua a succedere? C'è sicuramente bisogno di farsi la domanda se il Vaticano sappia comunicare, perché purtroppo negli ultimi anni abbiamo assistito a una serie di incidenti che sono anche degli incidenti mediatici e che hanno provocato dei problemi alla Santa Sede, talvolta per mancanza di coordinamento, talvolta per la mancanza di una risposta immediata ad alcuni focolai di polemica che stavano nascendo. Pensiamo soltanto al caso clamoroso avvenuto nel gennaio del 2009, quando il Papa aveva deciso di annunciare la revoca delle scomuniche ai 4 vescovi lefebvriani. Uno di questi, Monsignor Williamson, aveva rilasciato qualche mese prima una terribile intervista a una TV nord europea nella quale negava l'esistenza delle camere a gas e dunque del genocidio degli ebrei. Ecco, questo materiale era stato pubblicato, anticipato dal settimanale tedesco Der Spiegel, ed era presente su internet, eppure non era stato preso in considerazione nel momento in cui si stava decidendo di questa revoca alle scomuniche, ed si è provocato un grosso caso mediatico che ha provocato anche dei problemi nei rapporti tra la Santa Sede del Vaticano e il mondo ebraico. Una delle regole fondamentali della comunicazione di qualunque istituzione è la compattezza della squadra, ovvero quando tutti i membri di un'istituzione parlano con una voce sola e rilanciano un messaggio univoco, il messaggio di solito passa, o diciamo per la stampa è più difficile andarlo a sfidare. Quel che è accaduto e accade anche oggi, devo dire con evidenza, è che ci sono delle, secondo me, lotte di potere o delle invidie o delle logiche così quasi, potrei dire, di palazzo, tra virgolette, senza essere rispettosi, che in una certa misura vanno a danneggiare proprio il Papa, perché in certi casi, ha visto gli scoop recentemente su complotti veri e presunti, qualcuno li ha fatto uscire e chi li ha fatto uscire è da dentro il Vaticano. Allora, quando accadono queste cose, a essere danneggiata è l'istituzione.
Di certo le lotte di potere, le cordate sono un fenomeno che in qualche modo è sempre esistito, non sono una peculiarità di questi tempi. Peculiarità di questi tempi è invece la massiccia fuga di documenti, i cosiddetti Vatilix. Ecco, una fuga così massiccia, sistematica, non si ricordava, e questo è il segno anche di una difficoltà che vive l'istituzione, perché sono passati mesi, nonostante adesso sia stata nominata una commissione d'inchiesta, sembra che non si sia arrivati a individuare il o i colpevoli di questa fuoriuscita di documenti. È certo invece che le lotte di potere, le cordate, le difficoltà interne esistono, e i documenti che sono stati pubblicati hanno in qualche modo fatto sì che queste lotte di potere fossero conosciute, direi minuto per minuto, alcuni giorni dopo in cui erano avvenuti questi scambi. Una volta non accadeva, si poteva sapere, non so, 10 anni dopo che cosa era avvenuto in una riunione. Adesso ne abbiamo assistito alla pubblicazione di memorandum riservati riguardanti la finanza, le finanze, o addirittura i pareri scritti di alte personalità ecclesiastiche sulle nomine di alcuni vescovi. Li abbiamo conosciuti quasi in tempo reale, e questo non era mai successo, e certo ha contribuito a dare un'immagine dell'istituzione della Santa Sede che si distacca da quella che si era avuta per moltissimi anni. Sappiamo che le logiche che gestiscono invece la comunicazione ai grandi livelli hanno anche dei precisi schemi. I precisi schemi sono finora mancati. Solo adesso, se lei va a vedere, l'organizzazione del Vaticano incomincia a essere un po' più moderna. Però proprio perché mancavano, l'importanza del rapporto di due persone di grandissimo spessore, quale Wojtyła e Navarro Valsa, ha fatto la differenza. It is all my message. Gli incidenti che si sono succeduti, che hanno costellato questi ultimi anni, non sono attribuibili innanzitutto a un problema di comunicazione dovuto al comunicatore finale, ma ci sono dei problemi di regia, e per cui dei problemi talvolta di entourage, di funzionamento della curia romana. Bisogna stare attenti, ripeto, a non fare continuamente solo dell'apologetica. Ci sono ottimi motivi per cui la Chiesa possa dire di essere stata maltrattata, mal capita, comunicata in modo inadeguato, inopportuno, in tante circostanze, ma la Chiesa non deve, appunto, non ha un problema di immagine pubblica che sia buona, pulita, tersa, ha un enorme dono da comunicare. No, ha la presenza della verità diventata carne, diventata umanità nuova, come dicevo, e a questo può sacrificare anche l'orgoglio della bella immagine, di dimostrare che ha sempre spesso avuto ragione, magari più degli altri. Il problema non è la capacità o meno del Papa o l'impatto del Papa sui media. Il problema più complesso è come l'istituzione si rapporta con il mondo dei media e come sa rapportarsi con un mondo che viaggia non più sul filo delle ore ma dei secondi, e dunque la capacità di essere immediati anche nel far passare un messaggio giusto. Dunque non credo che sia il problema della differenza dei papi quanto della regia che sta dietro alla comunicazione dell'istituzione. Quando tu, per danneggiare il tuo nemico vero o presunto, fai uscire certe confidenze a certi giornalisti che chiaramente non sono cattolici, perché di solito vengono usati giornali più così di opposizione o totalmente estranei, magari tu ottieni il tuo obiettivo a breve termine perché indebolisci chi non ami, ma il danno che poi la Chiesa subisce è notevole, perché si genera smarrimento, turbamento. Bisogna andarsi a giustificare, poi giustificare, smentire, e poi si alleggiano tanti dubbi, ma è vero, non è vero, sono cose che danneggiano tantissimo. È vero che la grande differenza fra i due pontificati è il fatto che il precedente direttore della sala stampa della Santa Sede, Joaquín Navarro Valls, aveva un accesso diretto, un contatto diretto con l'appartamento e dunque con il Papa, mentre l'attuale direttore della sala stampa, per scelta di chi l'ha nominato, risponde alla segreteria di Stato e passa delle comunicazioni, delle dichiarazioni che gli arrivano dalla segreteria di Stato, e questo
Certamente è un handicap dal punto di vista della comunicazione, però direi che è un handicap voluto, si è voluto in qualche modo anche ridimensionare il protagonismo del direttore della sala stampa della Santa Sede, identificato con una parola che non è esatta per quanto riguarda il Vaticano, come portavoce della Santa Sede. I motivi che stanno dietro alla fuga dei documenti, i cosiddetti Vatileaks, sono ignoti, però un'ipotesi che si può fare è certamente che siano delle fughe di notizie pilotate che servono in qualche modo a mettere in crisi la segreteria di Stato guidata dal segretario di Stato Tarcisio Bertone, che credo sia nel mirino di coloro che hanno fatto uscire i documenti per in qualche modo una forma di pressione per far sì che il Papa possa pensare a un avvicendamento. La comunicazione non è una scienza esatta, la comunicazione è una scienza eterea in cui alla fine molto spesso l'istinto e la capacità empatica, specialmente quando si opera in un contesto importante e riconosciuto internazionalmente quale è la Santa Sede, può avere un ruolo decisivo. Un messaggio sbagliato che viene comunicato in modo sbagliato finisce con l'incidere addirittura nella percezione che i fedeli hanno, addirittura incidere la fede della gente. Ecco, finché non ci sarà la percezione di questa drammaticità, probabilmente si continuerà a sottovalutare questo tema che invece è fondamentale nella società in cui viviamo. Come rendere notiziabile una notizia che ormai ha 2000 anni? C'è nel Vangelo, all'inizio del Vangelo di Giovanni, dove dice che la verità si è fatta carne, il vero, il bello, il giusto è diventato un uomo. E quindi la comunicazione della verità non è più soltanto una comunicazione verbale, orale, scritta o come si vuole, attraverso qualunque media, di un concetto o di concetti. È un uomo che vive, è un uomo che non è solo morto ma è risorto e continua a essere presente in una compagnia di uomini. Allora questa verità, questa cosa che si ha da comunicare, l'annuncio cristiano, il cristianesimo, non sono concetti e parole, prima di tutto, ma prima di tutto sono esseri umani, è un'umanità che è trasformata, che è diversa, che è quella dell'uomo vero, che è Cristo. Allora, la testimonianza, cioè uomini, un'umanità nuova, diversa, che ha qualche cosa in più, qualche cosa di nuovo, questa è sempre possibile che rinasca, questa rinasce continuamente e questa comunica la verità cristiana che è tale da 2000 anni. E allora la Chiesa Cattolica viene, come appunto anche altre esperienze religiose, vengono a diventare notiziabili, cioè a fare qualcosa che le rende interessanti per i media, talora solo quando ci sono dei problemi. Pensiamo ai casi di pedofilia o pensiamo ad altre situazioni. Diciamo così, quel che manca al Vaticano, così come manca secondo me anche in Svizzera, sono degli esperti di comunicazione che consentano alle istituzioni di leggere certe dinamiche e dunque di prevenire certi attacchi che raramente sono casuali. C'è un identikit del comunicatore della Chiesa? Ma io direi possiamo distinguere due profili molto chiaramente. Uno è un identikit di una persona capace e competente di coprire tematiche religiose legate alla Chiesa Cattolica. Allora questa persona deve conoscerne la storia e la dottrina. C'è molta povertà. Recentemente, credo siano la seconda o la terza edizione, i colleghi dell'Università della Santa Croce a Roma hanno iniziato a fare un seminario che è apprezzatissimo dai vaticanisti di tutto il mondo per spiegare loro di che cos'è la Chiesa Cattolica. Quindi da questo punto di vista non ci si aspetta né, come dire, è irrilevante se una persona sia una persona credente o non credente o così. Questo è del tutto irrilevante, come uno, come dire, può essere un esperto di sport e parlare dell'Inter o del Milan e tenere da una delle due squadre o dalla Juventus o così. Ci si aspetta che però sappia di che cosa sta parlando. Diverso naturalmente è il profilo invece della responsabile comunicazione, della persona che si occupa di comunicazione esterna all'interno di una istituzione ecclesiastica. In questo caso naturalmente ci si aspetta anche persone che siano profondamente convinte del messaggio che stanno trasmettendo. Ci vorrebbe da parte di chi generalmente i media
li controlla, non è la Chiesa, da parte delle diverse lobby, delle diverse intelligenze che usano, ci vorrebbe la stessa serietà di che genere, di competenza, perché se io nel mio giornale, nelle pagine di sport, faccio scrivere solo giornalisti che si intendono di sport, ecco, potrei esigere che la radio, la televisione e altri giornali facciano parlare di questioni ecclesiali, quando si tratta di parlare di questioni ecclesiali, da persone che abbiano un know-how, una sufficiente competenza per parlarne. Invece no, hanno l'esperto di sport e di economia, ma l'esperto, quello che realmente conosce le questioni ecclesiali, non c'è. Ne parlano tutti a vanvera, anzi si compiacciono di non conoscere la realtà della Chiesa. Quando si parla invece di, in questo caso, Chiesa Cattolica, che è una delle organizzazioni con più soci, diciamo così, al mondo, talora viene coperta da persone che ne sanno veramente molto poco e quindi sovente per ignoranza dicono cose imprecise. Io credo che la strada buona che dovrebbe percorrere la comunicazione vaticana è quella di attrezzarsi sempre di più a rispondere sul filo dei minuti, perché l'informazione oggi corre sul web, non più soltanto in TV, e dunque un messaggio falso, una notizia che sia falsa o che sia soltanto parzialmente vera ma male presentata, non si può aspettare di correggerla o di mandare un messaggio di segno diverso il giorno dopo attraverso le pagine dell'Osservatore Romano o su un editoriale di Radio Vaticana o un bell'articolo pubblicato sul quotidiano cattolico. Deve essere possibile rispondere in tempo reale, correggere in tempo reale un certo tipo di messaggio, perché purtroppo nel mondo in cui viviamo oggi non c'è il tempo dell'approfondimento e poi ciò che resta in testa alle persone sono soltanto i titoli, così come i titoli, certi titoli sono passati. La via cattiva da seguire, secondo me, sarebbe quella, che talvolta si corre questo rischio, di pensare che gli ecclesiastici siano esperti anche in gestione dei media, ecco, di pensare che alla fine gli ecclesiastici siano anche esperti di questo e dunque siano loro a dover fare una lezione al mondo dei media. Questo purtroppo c'è, questo rischio, come pure c'è il rischio talvolta di auspicare che i giornalisti siano soltanto degli incensatori, soltanto delle persone che trasmettono comunicati ufficiali e che incensano, mentre invece ogni qualvolta i giornalisti scavano, cercano di andare oltre, offrono dei contributi personali, originali, talvolta che possono essere anche scomodi, ecco che in questo caso qui vengono visti e sentiti come degli avversari, come dei nemici. C'è anche da superare ancora questa cultura. Sapersi anche giustificare rientra nelle tecniche della comunicazione. Bisogna sapere quando ti conviene negare, quando ti conviene minimizzare, quando ti conviene scusarti, a che momento e come. Se dovesse fare un'analisi appunto del Vaticano, della comunicazione? È mancato. Perché è mancato? Quel che emerge dal libro di Tornielli è che da quando parte il momento del problema e da quando al momento in cui il Vaticano reagisce passa troppo tempo e nel frattempo questo vuoto viene riempito da chi vuol parlare male del Vaticano. Quando il Vaticano decide è troppo tardi. La velocità nella comunicazione di oggi è fondamentale, al punto che quasi tutti gli uffici di comunicazione hanno quella che viene chiamata la Rapid Rebuttal Unit, che praticamente è l'unità di risposta rapida. Allora, ci sono dei comunicatori che non fanno altro che filtrare, setacciare ogni giorno le notizie che riguardano la propria istituzione. Quando vedono emergere dei filoni che possono generare problemi, non aspettano di consultare il superiore che poi ne parla con i sottoposti, che poi si riunisce dopo qualche giorno, finalmente reagiscono, è finito. Lì nell'arco di poche ore ci sono delle persone che hanno la facoltà di decidere. I media hanno dei tempi di sviluppo lunghi e da questo punto di vista la Chiesa Cattolica li ha visti quasi tutti, diciamo, non era lì quando è nata la scrittura a mano, ma per il resto i tempi della Chiesa sono tempi lunghi, non sono certo i tempi, diciamo, dell'ultima moda, dell'ultimo gadget tecnologico, dell'ultima moda comunicativa. I tempi della Chiesa Cattolica per certi aspetti sono stati i più veloci in assoluto rispetto ad altri competitors
vogliamo dire così, diciamo agli inizi degli anni 2000 vi sono 2 documenti del Pontificio Consiglio delle Comunicazioni Sociali dedicati a Internet, che sommi pontefici già con Papa Giovanni Paolo II ma poi Benedetto XVI dedichino la lettera per la Giornata Mondiale di Comunicazioni Sociali espressamente al tema della comunicazione online, dei network sociali, eccetera. Questo, diciamo, non lo dai per scontato. Non dobbiamo dimenticare che la comunicazione online vaticana ha, rispetto probabilmente ad altri soggetti, un handicap molto forte, ed è quello che hanno attacchi hacker ogni pochi secondi, perché sembra, questo è uno dei grossi stramberie degli hacker, ma sembra che ci siano al mondo molte persone che non vedono l'ora di poter pubblicare sul sito del Vaticano qualche loro opinione o qualche immagine di signorina magari non del tutto vestita. Benché abbiano attacchi ogni pochi secondi quotidiani, il sito del Vaticano ha sempre letto abbastanza bene, è sempre online, non ha mai pubblicato cose strambe o così, quindi già solo, come dire, la capacità di resistere, comunque un'organizzazione piccola se pensiamo alle risorse economiche messe a disposizione dell'ufficio internet e così. Tendenzialmente si vede una difficoltà del Vaticano ad adattarsi alle logiche della comunicazione moderna, con una grande discontinuità. Quel che noi abbiamo di fronte a noi è un esempio di straordinaria comunicazione che è stata quella di Papa Wojtyła, il quale se oggi è considerato un grande Papa, lo è oltre che per i meriti noti e intrinseci del suo pontificato, anche per la sua capacità di adeguarsi alle logiche del nuovo mondo e di parlare ai giovani, per cui la sua esperienza è stata davvero straordinaria, coinvolgente, emozionante. E poi purtroppo vediamo come Benedetto XVI non solo non si è riuscito a ristabilire lo stesso tipo di legame che aveva Giovanni Paolo II, ma ha commesso alcuni errori, oppure è stato vittime forse di un pregiudizio che ha portato gravi danni all'immagine del Vaticano. Negli ultimi tempi la situazione è un po' migliorata, perlomeno a livello internazionale, però se noi andiamo a esaminare i primi anni del suo papato sappiamo che è stato coinvolto in tante polemiche. Allora la questione dietro questi sbalzi è che secondo me il Vaticano solo ultimamente ha iniziato a darsi una struttura che gli permetta di dialogare a livello di comunicazione con gli altri grandi protagonisti della scena internazionale, ovvero i grandi governi, le grandi istituzioni e i grandi media internazionali.